Ebbene ragazzi, benvenuti in questo nuovo video e sì, oggi vi porto il video riguardante gli highlights della VL Erano un po' di settimane che non ve li portavo e finalmente eccovi qui Quest'intro la sto registrando in maniera separata da quando ho giocato le partite Perché le partite le faccio sempre in live su Twitch Dalle 4 alle 8 se volete passate a dare un salto, fare un saluto anche E niente, quindi non ho potuto fare lì la intro del video, quindi la faccio adesso Intanto colgo anche l'occasione per farvi, per mostrarvi anche la squadra E se vi chiedete perché questa squadra, non lo so, mi è venuto così E mi è venuta in mente questa squadra, ho detto perché no, uniamo le due squadre di Milano Ed è uscita questa squadra, molto carina perché ho inserito come potremmo vedere Zanetti, Maldini, Skriniar e tutti gli altri giocatori che state vedendo Lautaro, Tonali, tanti giocatori molto molto forti Quindi senza dilungarmi troppo, vi lascio al video Spero vi sia di vostro gradimento, ciao ciao E intanto vediamo la squadra del Versailles, Ovarano, Kunde, Lunin C'ha questo importo, ambiguo, c'ha tutta una bella seria curata questo Quindi secondo me Ronnie, come punta è più completa Oddio Bomba Anche che quitta il primo gol Così mi fa fare una piccola speedrun No, non mi fa spinta la mia area una sega Spero bene anche nelle prossime partite Spero di non tiltare Perché l'altra è che se vabbè Bello Lautaro, bello Lautaro E metto in start Easy Il primo game dovrebbe forse essere finito qui Lautaro è tanto, tanto roba comunque Bel trenino Quitta Quitta Easy Vabbè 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 Ho preso loro tre finalmente 14-7 adesso, Davy Niente di che, purtroppo Eeeh, raga A parte che fatevi dare due gol One Allora che squadra Allora Intanto qui Siume Siumbo Però sta 0-0 Con questo buffone Che non fa niente Però ti fa in 1.200 Quindi, con calma Rebic I buon tonali Pirlo Il toro Mamma mia Rega il toro Mamma mia Rega il toro Quanto sei forte Pre di sinistro Aspetta 1-2 game Che ora li vinco Perché sono quelli un po' easy Ma appena arrivo per solo loro 2 Si inizia a perdere Aspetta un secondino Ora sembra facile Ora sembra quasi bello giocare Dovevo ancora abituarmi a fare le live Eh vabbè Skrina però sei un Mmm Cosa che non si possono dire su Twitch C'è Ecco perché gioco di merda in live Aiuto Vabbè Lo tiro a destra Ma mi devo concentrare Se ho aperto sto game Triggero Perché non è fortissimo L'avversario Prenda gol Mica Mica quando Mamma mia Eccolo Quando parlo io su FIFA Prenda gol E' clamoroso Io Bel gol Gli ultimi 7 minuti Cerchiamo di concentrarci Ah Ma bastava dirlo Paolo di bala Bastava dirlo Che bisogna concentrarsi E se Minisium Vole anche il 4 a 2 Minisium Minisium parte Minisium Si rischila tutti E Popo Ma Ma 4 a 2 Tiè Allora Torniamo all'avversario Aes Rowa Il ragazzo Con la squadra Tutta pagata Nice Cioè Se devi trovare L'avversario che ti batte Lo trovi ora Alle 4 La sera Al pomeriggio La mattina Ma che ho fatto? Ma che ho fatto? Ma perché sono stupido In live Ma perché divento stupido In live Faccio ste stronzate Bello Bello Sto tiro di Ravich Però Quanto abbiamo di potenza Tiro 5 Nice Guarda questo che passaggio Ok Godo Bravo Ravich Ok Ha recepito l'insulto Ravich E La sta provando Bello C'è una Logu Hakan Easy Non lo superi Vuoi fare quello che vuoi Ma non lo superirei mai Voglio andare E vabbè Tu Hernandez Che perde il contrasto Con Marez Easy E prendiamo gol E si gode Fuori Ravich Fuori c'è la Logu Mettiamo il boss Mettiamo il siume Di Bala Movems Gerson Martins Come sterro Anche se fa un po' Sboccare Ma ti serve per intesa Boom Ho perso E si gode Ma perché mi sarò tutti a fissare Non capisco Ma sto game Quanto è strano Ma perché gli attaccanti Mi osservano Che fa Lei? Ok Con calma Ma Ma Ok Ok Chi di Bala Perisce Devo dire un detto Ma sono Spastico Oh Cazzo Oh Merda Oh Merda Ho difeso Come un Pippone Boom Squadra Dell'avversario Varad Blanco Bappene Ma Ronaldo Bruno Pot E Marchinhos Io spero Vivamente Che non ci abbia le mani L'avversario Rebic Rebic Quanto me la sta carriando Ok Eh sì È proprio lui È proprio lui C'è alta croccante 2 a 0 Hakan Dio Hakan Proprio lui Dio Hakan A mettere dentro Circa Pirro Pirro Mamma mia Pirro Ce ne sono Oh Cristo Le ho preso un altro E olè Insomma Eh insomma Nice È la mia impressione Che stavo facendo io 3 a 0 Prima foto 3 a 0 3 a 3 Come al solito Godo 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 Ravan Tarebic 16 8 Raga Oh Gli Alini Varane Campbell Tavernello Milinkovic Ronaldo Baby Ronaldo Sire Grazie mille Signore del Foglio Ok Ma io porto palla eh Mi lasci portare palla Mamma mia Che gol di merda Si gode Si gode Ashraf Un giorno Se ne usci Mi inizio a chiamare Sbredo parto Vogliete Perché Non ha senso Non ha senso Questo nome Tutto un tratto Non ci ho dovuto Mi inizio a chiamare Sbredo parto Solo che Ho preso gol Nice Aiuto Time to shine Ho preso gol Ho preso gol Ho preso gol Eh vabbè Vabbè Stacce Stacce Sbredo Stacce Grazie a tutti Eh ho preso gol Ho preso gol È proprio lui È quello È quell'avversario Mille difensori Contro piede Col fenomeno Eroaldo Sif Che Che Itas Che Itas Che contro fiocchi Mamma mia Regà Mamma mia 16-9 Neanche con gli argentoni Ho fatto 16-9 Torniamo un'altra clip I depini Un altro Itas Vediamo il prossimo Itas Che dice Con Alla Ons to watch Cantè Manè Momo regalato Bel culo O nei Guardate che ti va dritto Easy Oh sì Mamma mia Can 2-0 Basta basta Ho messo un po' la musica Stacca Basta 3-0 Lautaro Dai Easy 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 Scrinia Scrinia forte Però di velocità Fa spoccare Infatti Partiamo Contro piede Tiriamo dritto Eccolo qua Scrinia Che non lo tiene Rimando 3-2 Ma cosa vi ricorda Questa partita Ma cosa vi ricorda Questa partita Bravo Redrich Ha sbagliato No ragazzi Non è possibile Godo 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 Che ha fatto uscire Il portiere a caso Sto coglione Yeee Yeee Oh Oh Mica Voi che il tavernello centrale È un tumore Bravo Redrich Bravo Sera Amico Bravo Redrich Chiudi sto game 5-2 Ante Redrich Easy Oro 2 preso Dai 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 Cerchiamo di prendersi Anche loro Uno Nel C Il totale Dai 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 Sì Fa cagare Chamberlain Meglio Buenagino Ah Correteo Lautaro Spero che non sia fuori gioco Godo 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 Brutto A chi mi fa solo così Solo gol di merda Fa A chi mi Certo Oh figo Ho preso gol Oddio Redrich Oddio Redrich Mi può far godere Oddio mi fa godere Redrich Oh se mi fa godere Redrich Che è una spallata a ierno E fa gol Redrich Comunque è forte Bello Sono veramente rari Bravo Non è vero Godo Maldini 3-1 Paolo Maldini A caso Da nulla Paolone Che giocatore Sono le parole bannate da Twitch Che non potete scrivere Bello Bel gol Bel gol Bel gol Ok Voglio rifare il 4-2 Sto ragazzo Vai Lautaro Mamma mia Che pulizia Che pulizia Lautaro con la 17 E' bruttissimo da vedere Qui insomma Eh vabbè Altro gol Mamma mia Che palle sto qua E No Avviare Che cazzo L'ha bloccato Re piccio Chiudirà Easy Ragazzi avete visto L'animazione Di Neoyer Vabbè Si fa l'autogol Il buffone Bravo Ecco Gli italiani Sono popoli italiani Si distinguono Da queste picconezze Si distinguono Gli itas Easy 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 Eee La madonna Frate Beh Che dire Magari è un pippone A giocare Ma c'ha Una merda Ragazzi C'ha Gol it mid Bruno Toti Ronaldo Toti Basta solo quello A parte che poi infatti Ma c'ha Tutta la squadra Forte e poi Ma che le le bevi Ma che cazzo Significa Ma poi è tu che c'è la terzina E tu del triplete E insomma Si Si Il toro Ma sta fk Alla versata Ok Ok Pensavo fosse fk A un certo punto Non ho visto più il cursore Oddio pirlo Oddio pirlo Pirlo E io c'ho proprio lui E io c'ho proprio lui E io c'ho proprio lui Andrà pirlo Chi è Il tuo cile Mi piace Oh cazzo Oh cazzo Che palle Oddio pirlo È ripartito pirlo Fermati pirlo Bravo Lautaro Akimi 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 Godo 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 19 win Raga 1 euro 1 Che dice il tizio contro Ellas madonna Ok Renatino Bruno Pot Va bene e male Devo dire È una squadra che non l'ho mai vista Con Baranjo Gomez Dietro Preno Pain game è anche grosso Tanto fisico Quindi Oh se volete dare un try FIFA dice il 9 is back Pirlo Il pirlismo Sempre lui Furga si E' tornata in meta questa skill Ma La mega tanto Mega tanto face Ti purgano Eh vabbè Ma chi è questo Lucas Mora che non Ok Eccolo qua Allee We is by la morena Oh Oh mio dio Guarda la squadra Ti consiglio no Vabbè Fai il GDM Ah Ah Bravo Screamer Sto Devo fare l'ultima partita Per fare Oro 1 Se ho perso Sto 19 e 9 Vabbè Mocca Kit & Murt La squadra La difesa L'ho mai vista Con Mandy Varane Van Dijk & Walker Mbappé Kanté Martial Beh Fotocopia dell'avversario di prima Vabbè Raga Scusate se sto parlando poco Scusate se non sto parlando sempre Ma vorrei vincere Depirlo C'è la log C'è la log Cioè vabbè Raga Avete visto che sul tiro di cialogo si sono alzate 35 gambe Non so se le stacca Oddio Lautaro Godo Ok Sul tiro di cialogo si sono Si sono alzate 31 gambe per autoblock Però Godo Lautaro Raga Mi sa che loro 1 lo prendo Cioè È completamente spaccata la squadra dell'avversario Sì Sì Rapid 3-0 Boh raga Loro 1 dovrebbe essere più o meno in saccoccia A meno che non crash Madonna Come se non ci fosse un domani Raga Me la chiamo ancora di più Raga Ah ha fatto gollo L'unica cosa bella del mio L'unica cosa bella A parte il gol C'era l'oglu Easy Non sono ancora crashato Si gode E comunque raga GG GG Della squadra Oro 1 preso Molto Molto Tirata Sta partita Sta partita No Molto tirata Questa VL Molto tirata Sta VL Oro 1 All'ultima partita Non è buono per me Solitamente E vabbè Sto game Ha preso il cazzone Mokakita è morto Qua Però Oro 1 preso GG Oh ragazzi Questa è l'outro del video Spero che il video A questo punto Vi sia piaciuto Se si Lasciate un like Iscrivetevi al canale Come sempre Ve lo chiedo Che a fine video Tanto sarete 4 stronzi A vedere quest'altro E niente ragazzi Quindi rispetto Spero che il video Vi sia piaciuto Sta durando già tanto Questo video Sarà durato Sicuramente un botto E vi lascio A un prossimo video Ciao ciao